non sono praticante, quindi non essendo praticante non andrò sicuramente a leggermi tutta la Bibbia, assolutamente. Noi faremo un audio con alcuni pezzettini e con il retro, con ciò che è scritto dietro. La Bibbia. Andiamo a fare l'inaudible. La Bibbia, il libro che cambia il mondo. Dall'antichità ai giorni nostri, la Bibbia ha ispirato personalità della storia, dell'arte, della letteratura, della politica. La sua visione dell'uomo è all'origine di numerosi progressi della civiltà, come l'affermazione dei diritti umani. Il libro che varca i confini, best seller, tradotto in 2400 lingue, la Bibbia è il libro universalmente più diffuso, il suo messaggio che oltrepassa le barriere etniche e culturali è il luogo d'incontro tra uomo e uomo, tra l'uomo e Dio. Il libro che svela il segreto della vita, dove viviamo, qual è il senso della vita, c'è qualcosa dopo la morte, nessun altro libro risponde in modo altrettanto esaustivo agli esterni interrogativi dell'esistenza. Il libro che cambia il mondo, che varca i confini, che svela il segreto della vita, la Bibbia è anche per te, per te, per te, per te. Poi all'interno c'erano anche questi segnalibro. Allora, molto molto belli, molto carini. Che Dio ci aiuti, soprattutto in queste situazioni, ci protegga sempre, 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 a tutti, a tutti, a tutti. Andiamo a fare un altro po' di inaudible. Bacione. La Bibbia contempla e abbraccia ogni esperienza di vita. Essa reca consiglio, aiuto, insegnamento e munizione, consolazione e speranza, correzione e guida, profezie e promesse. Il Nuovo Testamento è il documento su cui si fonda il cristianesimo, con linguaggio